Amici di Fisra TV, appassionati di hockey, ben collegati dal Paladante di Trissino per la 17ª giornata del Girone A di Serie 2. Questa sera un derby della Valle versione 2, in quanto si affrontano Hockey Trissino e Y Sport Valdagno. Un cordiale buonasera da Gabriele Pellizzaro, due squadre che arrivano da una vittoria, quantomeno il Trissino 4-3 contro il Montecco Precalcino nel weekend dell'8 marzo, in quanto settimana scorsa entrambe squadre a riposo in vista del weekend di Coppa Italia che, ricordiamo, abbiamo visto trionfare il Tiene in questa categoria. Tiene che questa sera affronterà nelle proprie mura il Breganze, il Roller Bassano invece contro il Correggio e appunto Trissino Valdagno, mentre si sono già giocati gli anticipi del Girone A con il Modena che ha avuto la meglio per 8-0 sul Pico Mirandola e il Precalcino Corsaro a Scandiano per 4-3. Allora andiamo a vedere subito la classifica in questo momento, che vede il Trissino in quinta posizione, deve recuperare quei 3 punti per rimanere agganciato al Montecco Precalcino. Invece il Valdagno, penultimo in classifica, 16 punti conquistati, deve ritrovare la vittoria la squadra allenata da Dario Rigo, vittoria che non arriva dalla gara contro il Picco Mirandola. Già in campo le due formazioni, il Valdagno che schiera il 2 con Antoniazzi, 3 per Francesco Crocco, 6 per Alessio Busato, 7 Mattia Cocco, 8 per Davide Piroli, 9 Nicolò Valortigara, 11 per Pietro Crosara, 12 Alessandro Refosco, 15 Giulio Checchetto e con il numero 22 Simone Zordan. È già iniziato intanto Trissino Valdagno con il primo possesso da parte degli uomini in arancio guidati da Piroli, pressato da Tognetti sul dietroporta. Ecco Carpinelli a recuperare palla, allarga per Boscaro, Lazzari a completare il quartetto esterno, Rubega tra i pali, Flaminio Rei, Luca Fortuna, Edo Lanaro, Simone Ceretta e Luca Di Cui Giovanni in panchina a dirigere l'incontro. Eugenio Sala di Correggio, primo possesso pulito per gli uomini di Boscaro che attaccano sull'out di destra, si torna indietro verso Gioele Lazzari, il blocco di Carpinelli scelto Tognetti dal lato opposto, si chiude compatto il Valdagno, allora costretto un giro palla in questi primi minuti il Trissino, conclusione tentata da Tognetti, ben respinta da Checchetto, riparte allora Valdagno con Piroli, attenzione alla sua classe, attenzione il primo fallo di squadra fischiato ai danni del Trissino, contatto irregolare segnalato da Eugenio Sala sul contatto tra Tognetti e Piroli. Prima punizione dall'angolo basso per i valdagnesi. Refosco taglia il campo, permette il blocco verso Crosara. Crocco, Piroli. Ora il Trissino che si deve difendere in questo possesso valdagnese. Piroli cerca l'imbucata verso Crosara, respinge la difesa trissinese che riparte ora con Boscaro, carica il piatto e colpisce il palo, poi nella ribattuta non riesce a trovare la via del gol. Prima vera occasione per il Trissino arriva dopo 1 minuto e mezzo di gara con il primo palo colpito questa serata da Edo Boscaro, già autore di svariati gol quest'anno, il classe 2008. La conclusione tentata anche da Crocco, buona la risposta da parte di Rubega, poi Carpinelli non riesce a servire Lazzari, altro possesso valdagnese. Refosco, blocco di Crocco, non lo salta, allora contropiede del Trissino, Lazzari per Tognetti davanti a Checchetto, para il classe 2004 che dice di no al contropiede del Trissino, la ribatte l'azione del Valdagno con Crosara, la deviazione vincente da parte di Boscaro che poi vince il rimpallo proprio sul 7 valdagnese, riparte il numero 11 trissinese, decide di rallentare il gioco ora il Trissino. Indicazioni da parte anche di Denis Boscaro per i suoi. Lazzari sotto questa parte cambia gioco, Boscaro avanzato, Carpinelli quasi sul retroporta, eccolo servito il 4, si muove in area Tognetti, ancora viene a bloccare sulla linea di centrocampo. Lazzari scende sulla destra, pressato da Crosara, terza Lazzari, deve trovare la conclusione, rimpallata, stanno per scadere i 45 secondi. Checchetto la rilancia per trovare Piroli,
E allora Crocco a portare palla per i suoi. Sterza, trova in diagonale Crosara. Scusate, Mattia Cocco, non Crosara, errore mio. Il 7 del Valdagno. Tognetti riparte, stringe Carpinelli, ma c'è il fallo rischiato ai danni del Valdagno. Sul punto di battuta Carpinelli con Lazzari. In barriera Crocco e Cocco. Ora Tognetti lascia palla proprio per il 9 del Trissino, alza lo sguardo, deve ricominciare. Boscaro come ultimo uomo per tentare il piatto della lunga distanza che arriva dalle parti di Checchetto, che riesce a respingere la sfera. Refosco sulla sua verticale Piroli, si ricomincia. Cocco, Crocco prende palla al blocco del 7, bravissimo Tognetti. Qui c'è il fallo da parte dell'ex Breganze. Allora Valdagno, che ha già battuto le punizioni con Piroli in possesso, non trova profondità l'ex giocatore del Valdagno di A1. Poi da gennaio ha scelto di scendere in A2, lui che ha anche giocato anche con la maglia del Tiene Bassano, sempre in Serie A1. Porta palla Boscaro, pallina nel mezzo, Checchetto si deve alzare, rilanciare palla. Prime indicazioni anche da parte di Denis Boscaro al figlio Edoardo, dare più profondità alla squadra nel classe 2008. Ricomincia Valdagno. Piroli, Refosco alza lo sguardo e gioca con Crocco. Piroli, Crocco finta il piatto, respinge bene Boscaro, che si impossessa della sfera, cerca di rientrare, chiude bene Refosco, anche di esperienza il 12, classe 2001, ex giocatore di Montebello e Roller Bassanino 2. Lazzari andare in contrasto con Cocco, ora sull'angolo a averla meglio è il 9 del Tristino, poi lascia palla a Carpinelli. Ora Lazzari prova il piatto che quasi colpisce Crocco, poi ancora Tristino in possesso con Carpinelli. Si fa vedere Lazzari, non c'è spazio, allora si ricomincia. Boscaro sempre con il piatto da lunga distanza, pallina che rimane in area di rigore, poi Crocco e Gioele Lazzari in contrasto, tutto buono secondo Sala. Cocco a difendere palla con Boscaro, spalla contro spalla, commette fallo l'11 del Trissino. Sarà quota 2, conteggio dei falli per il Trissino. Sarà punizione dalla sponda per la squadra allenata da Dario Rigo. Crocco molto largo, eccolo qui il 3 che ha giocato anche i mondiali under 19 con la nazionale. Crocco si fa vedere sul secondo palo, poi pallina che finisce sulla stecca di Carpinelli, che decide poi di sterzare, non affrontare Piroli e giocare con Tognetti lungo la diagonale. Boscaro, Lazzari a bloccare, non c'è lo spazio per il piatto, allora gestisce palla il Trissino con Tognetti, mezzo a 4. Lazzari, attenzione al rovescio, non trova luce per scoccare il proprio tiro. Ancora Lazzari, difende bene palla, cerca la schiaccia, pallina che si alza troppo, come facendo anche il direttore di gara, e allora punizione già battuta dal Valdagno, con Crocco che porta in palla avanti a trovare Cocco. Ancora il 7, allarga verso Refosco, stringe Piroli, Refosco prova il rasoterra, murato da Rubega, poi commette anche fallo il 12 alzando troppo la stecca.
rimessa in favore quindi per il Tristino, già battuta con Tognetti che si fa spazio sull'angolo, ha tentato l'accompagnata, pallina che finisce sul palo esterno alla porta difesa da Checchetto. Crocco, doppio blocco tentato nella tre quarti avversaria. Piroli stringe Crocco, il piatto tentato dall'8 del Valdagno non crea pericoli alla difesa tristinese. Ecco il primo cambio per il Tristino, è uscito Boscaro per lasciare spazio a Simone Ceretta che cerca subito di accendersi con questa accompagnata a rasoterra. Bravo Checchetto a respingere, riparte Valdagno con Piroli, pallina messa nel mezzo, respinta proprio da Ceretta. Ora Tognetti può puntare in uno contro uno. Crocco riferisce ricominciare da Lazzari. Lazzari scende sulla destra, finta il rovescio, dietro porta il 9, cerca l'alza e schiaccia, Checchetto la tiene lì. E poi viene fischiato anche l'ingaggio a 2 dal direttore di gara. Possesso per il Valdagno quando mancano 16:35 al termine del primo tempo, ancora 0-0 il risultato. Gestisce palla ora la squadra di Dario Rigo con Piroli, marcato stretto da Lazzari, non riesce a saltare, arriva il raddoppio di Ceretta. Bravo a dare il supporto il 7 del Tristino che ha già segnato quest'anno in Serie A1 al debutto, la seconda giornata di campionato contro il Montebello. Qui ora ottima la risposta da parte di Ale Rubega. Ora attacca il Tristino con questa accompagnata invana, però il tentativo di Ceretta, mentre c'è Ale Rubega che chiede un momento per andare ad asciugarsi la propria visera, aiutato da Re Flaminio, quindi un time out volante per le due squadre. Anche Checchetto ne approfitta con Simone Zordan. Cambio un altro per il Tristino, fuori Carpinelli, entra Lanaro, la casacca numero 6, anche lui Scuola Breganze. Edo Lanaro, 5 gol in attivo in campionato. Si può ricominciare con il possesso in favore del Valdagno. Ingresso in campo anche per Pietro Crosara, il numero 11. Primo cambio quindi per il Valdagno, con l'uscita dal campo di Piroli. Pallina che poi finisce sulla gamba dell'arbitro. Allora si riprenderà da possesso per il Valdagno. Crocco, blocco di Crosara, prova il piatto Frank Crocco, poi pallina che finisce sul retro della porta. Si ricomincerà da un ingaggio a 2. Cocco e Lazzari. Valdagno vince il contrasto, allora la conclusione dalla lunga distanza di Crocco, si deve distendere Rubega e allontanare il pericolo. Poi il raddoppio sull'angolo che porta sui frutti, riparte veloce il Tristino con Lazzari, cerca il rovescio, Checchetto quasi la vede all'ultimo, poi cerca il tappino al volo il 9 del Tristino, non trovando fortuna. Cocco, Crosara,
Vediamo come si riorganizza il Valdagno. Ora Tognetti riconquista un'ottima sfera, parte il contropiede del Trissino. Tognetti allarga Lazzari, sguardo nel mezzo, pallina che rimane lì, Checchetto riesce a respingere, riparte il Valdagno a pieno organico con Crocco, trova la pallina dentro verso Cocco che non riesce a spingerla dentro. Ora riparte ancora il Trissino con Lazzari, prende il tempo su Crosara, deve sterzare, usare il corpo, il 9 sulle spinte dell'11. Poi pallina verso Tognetti e allora Ceretta. Ancora Crocco che ha perso una ginocchiera sulla tre quarti. Ora Lazzari a recuperare e mettere la ginocchiera fuori dal campo. Si attende allora che Crocco riesca a rimettersi la propria ginocchiera. Attenzione allo schema che aveva funzionato, poi riesce a recuperare palla Crocco e trovare in avanti Crosara. Alza la testa all'11 e trova Refosco. Si fa vedere Cocco, preferito ancora Crosara, allarga ancora da Crocco. Refosco riesce a farla passare, poi ha cercato la girata Cocco, poi Crocco non la vede passare, allora riparte il Trissino con Lazzari, ritrova la diagonale verso Tognetti che colpisce ancora il palo. Secondo palo colpito dal Trissino, 3 contro 2 in favore del Valdagno. Ancora un'altra ginocchiera per terra. Adesso è Lanaro che allarga verso Tognetti, lato corto dell'area. Finti di corpo, ancora trovato Lanaro, pallina che finisce sul retro della porta. Ed ecco il primo time out chiamato da Dario Rigo quando sono passati 13 e 22, pardon, mancano 13 e 22 alla fine del primo tempo. Ancora 0-0 il risultato, con due squadre che fino adesso si sono equivalse in campo. Due pali colpiti dal Trissino, pochi attacchi in realtà del Valdagno che ha portato palla senza però trovare, anzi senza mettere in difficoltà Alder Rubega, comunque protagonista di un paio di interventi importanti. Ricordiamo poi che questa sera si gioca la 23esima giornata del massimo campionato nazionale di A1 con il Sarzana che affronta il Giovinazzo. Valdagno forte dei marmi Sandrigo Novara per un importante match salvezza, così come Monza Montebello, Folloni Calodi, il big match di questa giornata, poi Viareggio Bassano e domani sera sempre qui alla Paladante alle ore 18 Trissino Grosseto per terminare la giornata numero 23 di A1. Si ricomincia con l'ingaggio vinto dal Trissino. Luca Fortuna ora dietro porta, è entrato in questo time out il 2 del Trissino. Boscaro anche lui neo è entrato, conclusione da fuori sporcata dal pattino di Crocco, ma ancora Trissino in possesso con Fortuna che dialoga sul retroporta con Lanaro. Tutto chiuso, il Valdagno si ricomincia da dietro sempre con Boscaro, attenzione al suo piatto, il Valdagno lo conosce, porta la palla in avanti, poi sponda che non risponde. Allora riparte ancora la squadra di Rigo con Crosara che allarga bene il gioco verso Refosco, il blocco di Cocco che poi si inserisce nel mezzo. Tutto chiuso, il Trissino si ricomincia dalla velocità di Crocco che punta a Ceretta, giro di tutta la porta, poi la pallina che finisce sui gambali di Rubega che riesce a respingere. E allora dopo questa iniziativa valdagnese il Trissino si riaffaccia sulla metà campo avversaria con il rovescio tentato da Boscaro. Ora Crocco in avanti a trovare Mattia Cocco, stringe il campo Pietro Crosara, va centralmente il 7, trova ancora la palla il Valdagno con Refosco, fa cenno a Crocco di proseguire sulla propria verticale, pallina non data giusta sulla stecca del 3, allora riparte il Trissino, c'è forse un contatto tra stecca contro stecca, tra quella di Simone Ceretta e quella del Valdagnese, nulla secondo invece Eugenio Sala.
che lascia proseguire il gioco. Boscaro, Lanaro in diagonale a trovare fortuna, uomo perno, cerca di passare in mezzo a tre, non ci riesce, ma rimpalli favoriscono il Trissino. Ceretta, Boscaro, blocco di Lanaro, trova il piatto, Picchetto quasi non la vede partire, ma riesce comunque ad allontanare il pericolo, il classe 2004. Crosara, attenzione centralmente, Crocco e Trissino tutto basso, spazio per Refosco, forse poteva sfruttare meglio questa iniziativa alle Refosco, con il Trissino tutto schiacciato a guardare la palla. Crosara, Refosco, larga il gioco verso Alessio Busato, appena entrato nel posto di Crocco. Crosara, sterzata in mezzo a due, dialoga con Piroli, vediamo se ha spazio per andare alla conclusione. L'otto del Valdagno, tenta l'alza e schiaccia, poi pallina che rimane lì, ancora Crosara, pallina nel mezzo, Rubega allontana l'eventuale pericolo, poi il fallo commesso dal Trissino, quindi punizione sull'angolo in favore della squadra in arancio. Poi Sala va a dialogare con Diego Bolzon e Denis Boscaro per calmare le acque sulla panchina trissinese. Busato in mezzo a due, riesce a passare e saltare anche Lanaro, poi pallina che schizza sulla stecca di Boscaro, sulla sponda riesce ad andare molto bene da Luca Fortuna. Il taglio di Lanaro, Fortuna centralmente non riesce a trovare lo spazio per l'accompagnata, ancora Luca Fortuna verso Ceretta, un po' con la sfera e poi allarga. Blocco di Boscaro, cerca e schiaccia, passa, poi cade sulla propria palla e allora riparte il Valdagno con Refosco centralmente, Busato, sterzata del 12. Alza lo sguardo e trova Crosara, ricomincia da dietro Piroli, sempre buona scelta a ripartire dall'8 valdagnese, giocatore con più esperienza in campo. Ancora Piroli, porta palla, si allarga sulla destra, riesce a saltare Boscaro, ancora Piroli, poi Rubega ci mette il guanto e poi il fallo fischiato ai danni del Valdagno. Time out chiamato da Denis Boscaro quando sono passati 15:38 dall'inizio della gara, ancora 0-0 il risultato, per ora regna l'equilibrio al Paladante, mentre nelle altre piste il Roller Bassano si trova in vantaggio contro il Correggio per 1-0 grazie alla firma di Mattia Tottene. Ancora 0-0 invece tiene Breganze, mentre nel girone B, sempre di A2, Castiglione avanti 2-1 sul Salerno, 0-0 tra Matera e Viareggio e 1-0 in favore del Camaiore sul Sarzana, mentre in A1 il Sandrigo avanti di una rete sul Novara. Si ricomincia con il possesso delle stecche trissinesi, con Boscaro ora sul lungo, la linea sul metacampo con Lanaro. Ancora l'11 e 6 del Trissino che dialogano, va a bloccare Fortuna. Poi lo stesso Ceretta, conclusione sporcata, Fortuna con una mano ha cercato di dare uno schiaffo a questa pallina vicino al gol, poi il contatto di Piroli su Lanaro, si avvicina minaccioso Eugenio Sala che estrae il cartellino blu ai danni del numero 8 valdagnese. Allora sarà punizione di prima per il Trissino, ad incaricarsene
sembra essere Edoardo Lanaro. Il 6, Scuola Breganze, autore di 7 gol in 20 partite. Può partire il 6. Lanaro, Checchetto alza la spalla e dice di no all'ex Breganze, e allora si rimane sullo 0-0, ma ora il Trissino 2 minuti di power play. Classico triangolo del Valdagno contro il quadrato del Trissino. Boscaro come ultimo uomo per far scoccare il piatto. Ora Lanaro trova Lazzari e Checchetto, scusate, trova Lanaro e Checchetto si deve superare questa volta. Ora Crosara deve affrontare tutto il Trissino, perde palla, allora 3 contro 2, Lanaro allarga per Fortuna, non controlla bene Sfera, ancora Fortuna, retroporta, trova Boscaro che pensa per un istante al piatto, invece allarga da Lanaro. Ora Ceretta, Fortuna, rimpalli e poi Busato a recuperare, allarga verso Crosara, velocemente in avanti verso Refosco in contrasto con Luca Fortuna, ancora il 12 in possesso, bravo Fortuna a recuperare, poi a sua volta fa lo stesso Ceretta e allarga da Lanaro. Spazio per Fortuna in area di rigore, ancora una volta Checchetto a dire di no all'offensiva trissinese. Un po' in difficoltà ora il Valdagno in questi minuti di inferiorità, non riesce a uscire dalla propria metà campo. Checchetto a pulire la propria area di rigore, però toccato la palla fuori dalla propria area di competenza. Sull'angolo basso già battuta. La conclusione rasoterra tentata da Lanaro, ancora Checchetto a respingere. Boscaro, piatto fuori per Crosara a trovare in avanti Refosco, pressato da Fortuna, rimane alto il Trissino logicamente, riesce a trovare la profondità Refosco con Busato. Refosco, Crosara, non riesce a rubare palla il Trissino, Refosco cerca di autolanciarsi, c'è il contatto, chiede qualcosa di più la panchina valdagnese, solo fallo di squadra a carico del Trissino che sale a quota 4 contro i 2 del Valdagno. Refosco non riesce a vincere in pallo, rientra Crocco e allora terminano i 2 minuti di superiorità per il Trissino. Sterza Lanaro, ricomincia da Lazzari, prende velocità il 9, poi c'è un contatto dentro l'area di rigore valdagnese, allora fallo di squadra fischiato ai danni degli uomini di Boscaro, che effetto non cambia, attenzione Refosco è qui da dietro, bravissimo Carpinelli a recuperare, tempo del cambio sbagliato per il Trissino, ha rischiato moltissimo in questa circostanza. Ora Crosara recupera e riparte veloce l'11 del Valdagno, si allarga a tagliare il campo. Poi Crocco, spinta di Tognetti regolare. Busato, Lazzari si aiuta anche lui con le mani, raddoppio che porta i suoi frutti di Lanaro. Un po' di contrasti e rimpalli, alla meglio il Valdagno. Crosara viene a stringere Crocco, gli lascia palla l'11, allora Crocco finta il piatto. Pressato da Tognetti, trova l'imbucata, poi Carpinelli non riesce a controllare. Refosco, accompagnata, cerca la deviazione di Busato, di Crocco, eccolo qui 3. Eccolo Busato che prova la conclusione, Rubega respinge, poi Carpinelli a farla sua. Lazzari. Ancora il 9 viene a stringere Lanaro, conclusione da fuori dritto sul petto di Busato che cerca di ripartire, viene chiuso e allora 3 contro 3 con Lazzari che porta palla, cerca l'imbucata per Carpinelli che ha la stecca alta.
Poi ancora Lazzari che cerca di inventarsi un giocatore a sé senza trovare la via del gol. Riparte il Valdagno con Re Fosco, non c'è profondità e allora deve ricominciare dalla stecca di Francesco Crocco. Fuori Busato, rientra Piroli per questi 4,35 che rimangono da giocare. Qui il Valdagno ci va vicino con Crocco che non è riuscito a trovare il tocco giusto per scavalcare Rubega, ma ancora il Valdagno rimane in possesso con Crosara, respinge ancora il portiere trissinese. Siamo verso la conclusione dei primi 25 di gioco, 0-0 il risultato. Tognetti per Lazzari, ancora il 5, viene a stringere Carpinelli. Tognetti rientra in area di rigore, non riesce a trovare lo spazio per il rovescio. Francesco Tognetti, attenzione al contropiede del Valdagno con Crocco che cerca il rovescio, più un assist sul secondo palo verso Re Fosco che arriva in un secondo momento. Ancora Crocco, fermato poi da Lanaro, raddoppio di Tognetti. Piroli non tocca bene sfera verso Crosara. Ancora Piroli, stringere Fosco, chiusura perfetta di Tognetti che poi non recupera. E allora Piroli riesce a uscire dal raddoppio trissinese, allarga verso Crocco. Piroli ricomincia tutto schiacciato il Trissino in questo finale. Crosara stringe Piroli, si allarga sulla destra l'11, Lazzari, chiusura perfetta e poi riparte per il Trissino, sterza e dà tempo per una nuova offensiva. In mezzo a due, qui perde una palla che poteva gestire meglio il 9. Ora Re Fosco in accompagnata, Rubega quasi all'ultimo, la vede partire, ora si può distendere il Trissino con questo passaggio in avanti di Lanaro, viene a stringere Carpinelli, capisce tutto Crocco che ruba palla e riparte ancora per il Valdagno, palla larga per Re Fosco, Rubega riesce a parare, poi stecca alta di Crosara, ma la ripartenza del Valdagno è da sottolineare con il tiro di prima intenzione da parte di Re Fosco. Bravo Rubega a farsi trovare il pronto. 2:25, time out chiamato da Boscaro. Tognetti in mezzo a tre, perde palla, poi non gestisce bene Crocco verso Piroli, ancora Tognetti. Lazzari si fa vedere nel mezzo Lanaro, non c'è spazio, eccolo qui il 6. Lazzari, ultimo uomo, prende velocità, si accentra e cambia gioco. Tognetti chiama il blocco Carpinelli, Tognetti lo sfrutta commettendo fallo come indica Eugenio Sala. Allora c'è il time out chiamato da Boscoro, 1:47 al termine del primo tempo, sempre 0-0 il risultato, questa frazione di gioco. Valdagno che ha premuto sull'acceleratore, Rubega si è fatto trovare pronto, mentre Trissino sempre reattivo nelle ripartenze. Piroli, trova in avanti Cocco e allora Crosara. Crocco prova la conclusione, Rubega riesce ad allontanare
Valdagno che vuole chiudere in avanti in questo primo tempo. Crocco in diagonale a trovare Mattia Cocco. Ricomincia ancora dal 3 valdagnese, attenzione al piatto che lo prova. Deviazione da parte di Carpinelli. Si riprenderà dal centro della pista. Anzi no, non c'è stato il tocco di Carpinelli, allora punizione Trissino. Lazzari non si capisce contro niente, contropiede del Valdagno con Crosara in area di rigore. Crosara per Piroli, che a un minuto praticamente dal termine del primo tempo trova il gol del vantaggio per il Valdagno con un errore in fase di impostazione del Trissino. L'asse Crosara-Piroli non lascia scampo a Rubega e allora il Valdagno si porta in vantaggio con il sesto centro in questo campionato di A2 per Davide Piroli. Quindi non si poteva chiudere il peggiore dei modi questo primo tempo per il Trissino, che comunque ha tempo, ultimi 45 secondi per trovare il pari. Lanaro, pallina nel mezzo, c'è il tocco irregolare da parte del 4 tessinese. Allora Valdagno può avere l'ultimo possesso di questi primi 25. Crosara, Piroli allarga il gioco trovando Mattia Cocco. Ora in profondità Crocco, serie di rimpalli, Tognetti, ancora Cocco a fare la sua e Piroli a gestire. Crosara verso Crocco, Piroli, ultimi 3 secondi, conclusione Rubega così così e poi Lazzari a pulire la propria area di rigore. Termina il primo tempo, Valdagno avanti 1-0 grazie alla rete, allo scadere in questi primi 25 con Davide Piroli. Primo tempo in cui l'equilibrio ha regnato sul Paladanda, andando a vedere velocemente i risultati delle altre piste. Correggio avanti 2-1 sul Roller Bassano, tiene in vantaggio 2-0 sulle Breganze, mentre in A1 Forte dei Marmi 1-0 sul Valdagno, 1-1 tra Sandrigo e Novara. Monza avanti per una rete sul Montebello, 2-0 del Follonica contro Logdi e Bassano in vantaggio 1-0 sul Viareggio. Ancora reti bianche, Starzana e Giovinazzo. Ora qualche minuto di pausa e poi il tempo di Trissino Valdagno, gara valevole per il girone A di Serie A2.
Ben ricollegati in diretta per il secondo tempo della 17ª giornata del Girone A, il campionato Serie A2 tra Trissino e Y Sport Valdagno, ospiti avanti 1-0 grazie alla rete nello scadere di Davide Piroli, che ha quindi rotto l'equilibrio che ha regnato per tutto il primo tempo. Due pali colpiti dal Trissino, ma tanti ribattimenti di fronte per entrambe le squadre, portieri protagonisti. Ora al secondo tempo tutto da vivere, con Boscaro che schiera Tognetti, Fortuna, Lazzari e Edo Boscaro contro Cocco, Crocco, Piroli e Re Fosco, con Checchetto e Rubega a difendere le rispettive porte. Trissino attacca ora con Fortuna, trova in profondità Tognetti, marcatura stretta di Piroli, una cosa che abbiamo visto per gran parte del primo tempo. Ora Boscaro con l'inserimento, non è riuscito a trovare Fortuna all'11. Si riprenderà da una punizione del Valdagno, quel contrasto sulla sponda sotto gli occhi di Dario Rigo. Piroli, blocco di Cocco. Piroli cerca, si scaccia, serie di impalli. Rubega deve allontanare dando uno schiaffo alla palla. Poi Tognetti, Boscaro, c'è il fallo di Piroli. Fallo numero 3 del Valdagno contro i 7 del Trissino. Lazzari, trovato Fortuna nel mezzo, non riesce a toccare la palla quanto basta. Ora Fortuna a vincere il contrasto con Crocco, c'è Tognetti libero, Fortuna fa il giro della porta, non riesce a trovare luce per l'assist, il 2 del Trissino. Tognetti, eccolo, Luca Fortuna può puntare in 1 contro 1, Crocco ricomincia da Lazzari. Fortuna, Lazzari lungo la linea di metà campo, rovescio libero di Lazzari, respinge Checchetto e riparte Valdagno con Piroli, Re Fosco e Crocco e Cocco. Lazzari recupera, può puntare in 1 contro 1, Lazzari, qui Piroli con molta della sua esperienza a fermare il contropiede trissinese con un recupero perfetto, il classe 90. Piroli, Re Fosco si inserisce centralmente, il tocco all'indietro. Crocco, Re Fosco, scusate, Cocco verso Piroli, non trova la profondità, lo fa ora con Crocco che non ha lo spazio per andare alla conclusione. Allora ci deve pensare Mattia Cocco. Stanno per terminare i 45 secondi, allora si riprenderà da possesso per il Trissino. Lazzari nel mezzo a cercare Tognetti, respinge Checchetto. Poi Fortuna ad alimentare l'azione, tocco all'indietro verso Bosco, attenzione al piatto che lo prova, Checchetto ancora con il gambale, quasi se la ritrova lì. Poi Piroli, benissimo la palla verso Cocco, stringe Crocco, ancora Cocco, arriva di gran carriera Boscaro. Poi il fallo del Valdagno come segnalato da Eugenio Sala, riparte Trissino ancora con Tognetti. Boscaro allarga verso Lazzari, profondità, trovato Tognetti, ancora Lazzari. Tognetti cerca l'inserimento, poi cerca di inventarsi qualcosa l'ex Breganze, ancora Trissino con Luca Fortuna, ricomincia da Boscaro che allora prova dalla lunga distanza, serie di deviazioni che non trovano ancora una volta le vede il gol, continua a premere il Trissino. Boscaro va sul piatto, lo finta, poi la pallina nel mezzo, Fortuna, Checchetto
riesce a tenerla lì, ci va vicino ancora una volta la squadra di Denis Boscaro, ma Checchetto cala la saracinesca e non permette il pari al Trissino. Si rimane sull'1-0. Lazzari, rovescio, Checchetto risponde, Tognetti non trova la via del gol, se l'era trovata sulla stecca questa respinta corta di parte di Checchetto. Ora Crocco dall'altra parte, non riesce a saltare Boscaro, raddoppio di Luca Fortuna, lotta sull'angolo, ad averla meglio è l'11 del Trissino, che poi riparte diagonale a trovare Luca Fortuna, a rimorchio Tognetti, si fa vedere Boscaro nel mezzo, non c'è spazio, sterzata Tognetti sull'angolo, lato corto dell'area di rigore, si ricomincia da Lazzari, non controlla bene il 9. Lazzari si deve aiutare con la sponda, un disimpegno non semplice, porta alla riconquista palla per il Valdagno che ci va vicino al raddoppio, questa volta con Mattia Cocco. Pallina troppo alta, allora ripartenza per il Trissino, che ci prova e trova il gol con Tognetti sul batti e ribatti, il gol del Trissino che trova il pari dopo 4 minuti e mezzo del primo tempo. Il tocco sotto porta da parte di Francesco Tognetti, che segna quindi il suo 15° gol in questo campionato di Serie A2, il classe 2008, pareggio quindi in apertura di primo tempo grazie al gol appunto di Tognetti. Ora pallina che esce dal rettangolo di gioco, ancora Valdagno in possesso sulla metà campo avversaria, che vuole ritrovare il gol del vantaggio. Qui Lazzari bravo a riconquistare la palla, e poi Tognetti, pallina che poi rimane sul centro del campo, contrasto falloso di Tognetti su Cocco. Cocco, scadono i 5 secondi. Attenzione a questo rimpallo che poi il Valdagno riesce ad allontanare. Ora il Trissino sta continuando a premere, cercando di stare sulle onde dell'entusiasmo dopo aver trovato il pareggio. Boscaro tocca all'indietro, Lazzari prende velocità sulla destra, sguardo nel mezzo, Checchetto allontana, poi serie di contrasti, si lamenta la panchina del Trissino. Tutto buono, Boscaro ultimo uomo, piatto, poi Fortuna anticipato, Checchetto, Fortuna! Il vantaggio del Trissino con l'alza e schiaccia sotto porta da parte di Luca Fortuna, ribalta lo svantaggio il Trissino in un giro di 1 minuto e mezzo grazie all'alza e schiaccia di Luca Fortuna, e 2-1 per il Trissino. Bravo a sfruttare una pallina vagante in area di rigore, anche lui classe 2008, con il 6° gol in questo campionato.
E allora, come detto, il Tristino è riuscito a ribaltare lo svantaggio con questo 1-2 firmato Tognetti e Fortuna. Attacca ancora la squadra di Boscalo, sempre con Fortuna, riesce ad uscire dal pressing di Piroli e girare palla da Lazzari. Tognetti, rovescio giusto sulla stecca di Refosco. Lazzari. Cerca l'assist, dritto sulla stecca di Refosco, riparte veloce il Valdagno con Crocco davanti a Rubega che colpisce la traversa. Frank Crocco vicino alla risposta, il Valdagno. Con l'incursione a punto di Crocco. Ora Lazzari. Rovescio, Checchetto risponde e la fa uscire dal rettangolo di gioco. Mentre andando a vedere velocemente i risultati dalle altre piste, roller avanti 3-2 su Correggio e 3-3 tra Tiene e Breganze. Nel girone B invece 4-2 del Castiglione sul Salerno, 2-1 del Matera sul Viareggio e 3-1 del Camaiore sul Sarzana. Lazzari, arriva Fortuna, ancora Lazzari, Crosara a pattinare benissimo, ancora l'11 e poi si precipita nella metà campo avversaria, poi Piroli a piazzarla sul palo più lontano senza trovare la via del gol. Crosara verso Crocco, piatto da fuori, respinto da Lazzari, ancora Crocco, spazio al centro, allarga verso Crosara che prova il piatto, non riesce a trovare il gol il Valdagno che sta premendo questi ultimi istanti, ma più Trissino nel secondo tempo rispetto alla squadra di Rigo. Boscaro scende sulla destra, non c'è lo spazio per il passaggio, lo trova ora con Fortuna, tocca palla Checchetto, tutto buono. Scambio tra Tognetti e Fortuna, si fa vedere Boscaro nel mezzo, Tognetti alza la sfera, poi Checchetto ad allontanare, poi Refosco a uscire dal pressing di Tognetti. Crosara, Piroli, Crocco si fa vedere in profondità. Crosara, Piroli, stringe, tutto schiacciato il Trissino, allora prende velocità Crocco, arriva di gran carriera il 3 del Valdagno, contrasto con Fortuna, tutto buono sotto gli occhi attenti del direttore di gara. Tognetti, tocco di Piroli, ancora Tognetti in mezzo a due, riesce ad andare da Lazzari, attenzione al piatto dalla lunga distanza Checchetto, poi Tognetti, Fortuna questa volta non trova il gol, riparte veloce il Valdagno con Crosara e Refosco, ancora Crosara in accompagnata, la tiene lì Rubega e poi Lazzari rischia qualcosa, ora il Trissino in fase di disimpegno, cade il giocatore trissinese, deve batterla veloce il Valdagno, c'è Piroli, però c'è anche un time out chiamato da Dario Rigo. 15:40 a termine della gara, Trissino avanti 2-1 dopo lo svantaggio subito a termine del primo tempo. In 1 minuto e mezzo la squadra di Boscara l'ha raddrizzata prima con Tognetti, poi con Luca Fortuna. Andando a vedere i risultati nelle piste di Serie A1, ancora 0-0 tra Sarzana e Giovinazzo, pareggio anche tra Valdagno e Forte dei Marmi, 2-2 Sandrigo Novara, siamo sul 3-3, Monza avanti 6-0 sul Montebello, Follonica avanti 3-1 sul Lodi e Viareggio avanti 2-1 sul Bassano.
Crocco, Piroli, Refosco e Crosara per il Valdagno. Tognetti con Ceretta, Fortuna e Lazzari. Quindi c'è 30 alla sirena finale. Crosara, Crocco, Crosara cerca la profondità, poi contrasti, tutto buono, riparte il Trissino potenziale 3 contro 3. Tognetti verso Lazzari, prende velocità Ceretta, non trova lo spazio giusto per il passaggio, riparte da dietro con Lazzari. Ceretta salta l'uomo, pressing di Piroli, riesce ad aggirare tutta la porta, poi Lazzari non controlla bene, riparte Piroli, arriva, cerca un'imbucata verso Crocco. Refosco sulla tre quarti, gioco all'indietro da Crosara, vuole liberare il rovescio, lo fa sui parastinchi di Fortuna, che poi recupera per i suoi. Tognetti, Fortuna, spalla alla porta, ancora Tognetti, Fortuna, un po' di confusione sulla tre quarti del Valdagno. Fortuna fa il giro, cerca anche la conclusione, contrasto in area, a commettere fallo è Luca Fortuna. Riparte il Valdagno con Crosara che cerca rovescio, si fa sentire la risposta di Rubega, contropiede del Trissino, 3 contro 2, tocco sbagliato da parte di Fortuna verso il compagno, poi Refosco a recuperare. Trovato Piroli. Attenzione all'imbucata Refosco, Rubega si deve distendere il porterone del Trissino. Ceretta, Ceretta ancora sotto gamba su Piroli. Ora conclusione della lunga distanza con Di Qui Giovanni che va quasi a lottare con Tognetti. Lazzari, Ceretta va a stringere Di Qui Giovanni, gestisce bene il possesso ora la squadra di Boscaro. Attenzione Di Qui Giovanni, poi pallina che finisce sulla stega di Refosco, via il 3 contro 2 in favore del Valdagno con Piroli al limite, Crocco allarga Refosco, serie di ganci, contrasto e poi la chiusura perfetta da parte di Luca Di Qui Giovanni. Possesso Trissino. Di Qui Giovanni. Lazzari alza la testa, il 9, poi Tognetti, tocco sbagliato, ma bravo Lazzari a rimediare, ma non fanno lo stesso nel passaggio. Refosco sulla metacampo avversaria cerca l'assist, arriva perfetto Lazzari e allora il 2 contro 2 arriva anche Lazzari a rimorchio, quindi è un 3 contro 2 Di Qui Giovanni. Checchetto in qualche modo riesce a smanacciare poi Crosara, bella la finta, largo Refosco, servito, pallina troppo lunga per la stecca del 12 e allora il 2 contro 1 in favore del Trissino con Di Qui Giovanni, chiusura ottima di Crocco e allora è il 3 contro 2 per il Valdagno con rimorchio di Crosara. Crocco al volo, la parata di Rubega, ancora Valdagno con Crosara, si riposiziona il Trissino dopo questi continui ribaltamenti di campo, chiama calma Piroli, allora gestione per il Valdagno, ora Piroli non riesce a passare in mezzo a due, mentre è entrato in campo Busato al posto di Refosco e anche Boscaro per Lazzari invece per il Trissino.
attenzione a Ceretta, cerca nel mezzo Tognetti, poi non riesce a vincere il rimpallo con Piroli che commette fallo, il numero 8 del Valdagno. Ora time out chiamato proprio da Denis Boscaro quando mancano 10:48 al termine della gara. Si ricomincia 10:45 alla sirena finale, possesso Trissino con Ceretta che ha tanto spazio, allora lo attacca centralmente, poi Boscaro prova il piatto da una posizione difficilissima, dando poi il contropiede al Valdagno con Busato, Crosara, giro a 3, Crocco, Crosara sulla propria verticale, spazio al centro, trova poi in diagonale, poi attenzione, non è fermato il gioco con Boscaro che ravvisa un tocco al volto. Mentre nel Valdagno è entrato anche Nicolò Vallortegara con la casacca numero 9. Ora lo troviamo dietro la porta di Rubega. Crocco raddoppiato, riesce ad andare indietro da Crosara. Piatto altissimo da parte del numero 11. Punizione Trissino. Bello il dialogo tra Tognetti di Guigiovanni. Ricomincia da dietro da Ceretta. Blocco di Tognetti. Ceretta deve uscire sulla destra. Ancora il 7 di Guigiovanni che lavora con i blocchi. Poi perde palla, riparte il Valdagno con Crocco. Largo Busato a rimorchio. Crosara. Crocco fa tutto da solo. Prova la conclusione di poco alta sotto la traversa difesa da Rubega. Poi Crosara. Pallina nel mezzo. Cerca di fare la sua Ceretta. Invece poi Crocco dialoga con Crosara. Busato da questa parte. Crosara. Blocco di Busato. Tognetti lo legge ma comunque Crosara riesce a passare, ma solo per un istante. Sul secondo tocco c'è la stecca di Boscaro. Ora Ceretta rischia qualcosa sul pressing di Crosara, trova in avanti Tognetti, attenzione di qui Giovanni. Tognetti si mette in proprio, la risposta centrale di Checchetto. Poi Boscaro, Tognetti centralmente, poi viene chiuso da 3 giocatori valdagnesi. Ancora Tognetti in possesso, trova ma solo per un attimo di qui Giovanni. Poi c'è la chiusura da parte di Busato. Crocco. Vallortegara con Crosara e poi Busato. Prende velocità Crocco sulla sinistra. Usa le mani Frank Crocco, poi cerca l'accompagnata Rubega con il petto, allora riparte veloce il Trissino, 2 contro 1 di qui Giovanni verso Tognetti, pallina troppo lunga
per il 5 del Trissino che rimane in possesso, riesce a uscire dal raddoppio, si mette in proprio Tognetti che poi sfiora l'Eurogol, poi contatti tutti regolari secondo Eugenio Sala, contropiede del Valdagno con Crocco per Crosara di prima. Rubega non si lascia sorprendere sul primo palo, poi serie di contrasti con Vallortigara che rimane in possesso, riesce a giocarla verso Busato, Crocco come ultimo uomo. Piatto pessimo da parte del 3 del Valdagno. Busato, esce proprio Crocco ed entra al suo posto Piroli. Piroli, piatto respinto da Ceretta che poi la fa sua. Prende velocità adesso Ceretta, sguardo nel mezzo verso Di Qui Giovanni che non riesce a deviare in porta il potenziale 3-1 a 7 minuti dal termine. Riparte Busato, punta Carpinelli, sterzata sull'angolo. Crosara, serie di movimenti nel mezzo di Busato, si ricomincia da Vallortigara. Piroli a stringere, prosegue sulla sinistra Piroli, poi Rubega allontana, è un assist praticamente sulla stecca di Piroli che poi cerca la schiaccia, Piroli con una mano e poi si ricomincia. Vallortigara, Piroli, piatto, Rubega respinge sulla stecca di Carpinelli, si trova due maglie arancioni davanti a sé e allora saggiamente preferisce gestire il possesso. Boscaro scende sulla sinistra, cerca di passare, Piroli lo ferma. Poi un giallo a Boscaro per proteste. Poi Rubega che chiede all'arbitro di andare ad asciugarsi la visiera, che ha qualcosa da ridire Eugenio Sala a riguardo questo. Sei e 10 al termine, 2-1 Trissino. Vediamo come attacca il Valdagno con l'ingresso in campo di Piroli, più volte è andato vicino alla conclusione verso il gol. Ancora Piroli, Rubega con il casco a tenerla lì, poi Ceretta forse ci mette troppo a pensare alla diagonale. Ora sull'angolo, lotta 2 contro 1 con Boscaro e Piroli ad avere la meglio e a distendere il Valdagno. Crosara a stringere, Piroli piatto raso terra e poi Di Qui Giovanni a farla sua. Pressato da 2, non riesce ad uscirne. Piroli trova, attenzione alla conclusione tentando l'abusato, Rubega respinge, allora Ceretta a lungo il Trissino e qui ancora Piroli a chiudere la diagonale verso Di Qui Giovanni che riesce a passare. Di Qui Giovanni in area di rigore, Checchetto para, ancora Carpinelli non trova lo spazio giusto per lo scavetto. Bravo ancora una volta il portiere del Valdagno. Poi Piroli allarga il gioco verso Vallortigara, rovescio del 9, respiro da Rubega, Busato a raccogliere. Poi il fallo del 6 del Valdagno. Ora esce Di Qui Giovanni, rientra Lazzari. Anche Antoniazzi in campo per il Valdagno a 4,50, quindi forze fresche scelte da Dario Rigo. Lazzari riesce a passare, cerca l'alza e schiaccia, Checchetto para
poi Piroli la fa proseguire proprio verso Antoniazzi che allarga il gioco. Antoniazzi nel mezzo, Rubega respinge ancora il 2. Antoniazzi, Piroli stringe Crosara, piatto respinto da Boscaro, poi Lazzari a lottare, a farla sua, ma ancora Crosara insiste in forcing ora il Valdagno con Rubega che respinge allora contropiede del Trissino con Lazzari per Ceretta, recupera molto bene Crosara, ora sull'angolo 7 contro 11. Bravo Ceretta, Boscaro, Carpinelli, ancora Boscaro, Ceretta ora da Lazzari, gioca quasi ai 4 quantoni il Trissino, 3,45, ora Lazzari in area di rigore, serie di rimpalli, ancora il 9, raddoppiato Crosara, la fa sua. Antoniazzi attaccato, vince il contrasto, poi ricomincia da dietro. Busato e Crosara. Antoniazzi. Piroli. Busato. Vediamo come coordina questi attacchi finali la squadra di Dario Rigo, lo fa male, ora Busato e regala la palla al Trissino con Ceretta. Taglio di Carpinelli, Ceretta prova il piazzato per cogliere impreparato Checchetto, ma pallina che non arriva verso lo specchio della porta, difeso da Checchetto. Doppio cambio, rientrano Crocco e Refosco per Piroli e Busato. Ancora Crocco che non riesce ad andare alla conclusione, ricomincia da Refosco, prima nel mezzo Rubega in qualche modo riesce a parare una pallina vagante, ora Carpinelli contro Refosco e Crosara è riuscito a passare, Carpinelli quasi non ci credeva nemmeno lui, infatti non si trova più la sfera, insiste Carpinelli sull'angolo, poi la perde sul contrasto con Crocco, attacca per Crosara, centramento ancora Crocco, pallina che taglia tutta l'area di rigore, poi Boscaro riparte velocemente, tanto spazio, Boscaro, chiusura perfetta di Crosara. E allora Refosco, altro contropiede del Valdagno, il taglio di Antoniazzi, scusate, di Crocco, ancora una volta Rubega con il gambale a dire di no al 3 del Valdagno. Lazzari, Ceretta, affrontato da Crocco, palla che finisce sull'11 del Trissino. Carpinelli, giocata di fine, poi Refosco a recuperare, Refosco in mezzo a due, Refosco, Rubega a salvare il Trissino, poi Carpinelli in contrasto con Crocco, il fallo da parte del 3 del Valdagno, poi il time out chiamato da Dario Rigo, 92 secondi al termine della gara, 2-1 il risultato in favore del Trissino, ma in questi ultimi minuti il Valdagno sta cercando in tutti i modi di trovare il pari, ma un super Rubega ha detto più volte di no all'attacco valdagnese. Possesso Trissino, Carpinelli la fa passare da Tognetti, Ceretta, Carpinelli, Tognetti, deve gestire il possesso il Trissino, arrivare al limite dei 45 secondi. Tognetti la perde. Allora altro attacco del Valdagno, pronto a uscire Checchetto, entra il quinto esterno per il Valdagno, un minuto esatto al termine
l'ingresso in campo di Mattia Cocco. Ora deve difendere a zona il Trissino. Crocco dietro porta, Cocco ultimo uomo, Crosara, Cocco deve andare alla conclusione, Valdagno a rombo il Trissino, a conclusione di Cocco e poi Rubega salva ancora una volta il Trissino. Poi Carpinelli e Lazzari a dialogare a dietro porta, ovviamente la porta del Valdagno è vuota, ci prova senza trovare la via del gol Ceretta. Crocco a portarla avanti, Refosco verso Crocco, profondità Crosara, 2 nel mezzo, Refosco e Antognazzi. Crocco per Cocco, molto bene il Trissino in questa difesa a zona a rombo, praticamente si muovono benissimo i giocatori del Trissino. Ora conclusione che finisce larga, Antognazzi retroporta, Lazzari la ruba, il Trissino vince il derby della Valle di Serie A2 vincendo 2-1, una partita fantastica, piena di maturità per gli uomini di Boscaro, sotto 1-0 al termine del primo tempo e in 1 minuto e mezzo riesce a ribaltarla grazie alle reti di Tognetti e Lazzari. Ora il Trissino aggancia nuovamente il Montecchio Precalcino in classifica, andando grazie a questa vittoria a quota 23 punti, quarta posizione, mentre il Valdagno rimane penultima in classifica. Una partita fantastica regalateci da queste due squadre. Andando a vedere i prossimi impegni, il Trissino dovrà affrontare mercoledì qui in casa il Centro Palmer Scandiano, mentre il Valdagno ospiterà a sua volta l'Hockey Seregno. Di fatto dal Paradante è tutto, il Trissino è riuscito a battere il Valdagno per 2-1 in una partita fantastica. Io vi ringrazio per la compagnia e vi auguro un buon continuamento di serata.